Scusate Voi dobbiamo morire qua? No, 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 non dobbiamo morire Allora non guariva mai Non guariva mai? Non guariva allora Ah, sì, è vero Vaffanculo, vai ci sparo inutilemente sul mio mare Eh, non c'è niente Eh, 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 eh Che brutto quell'osso Eh, vaffanculo, eh, vaffanculo Mi lascia in pace Dedi, dovevamo morire Ah, mi stupiamo morire Ti abbiamo fanno, ti abbiamo pugnalato con gli anni E non abbiamo ancora finito Mamma Mammina Mamma Mammina Che brutto Mammina È piccolissimo E quando è piccolo Che caccia sei? È piccolo È piccolo Per me aiuto, mi rinco, mi rinco, mi rinco. Dove sei? Passato. Vieni, vieni. Sto confondendo un attimo. Dove vuole il passato che mi spara alle spalle? Sto affrontando un attimo. Ciao, bello! Che cacchio sei, strozzo bastardo! Ma come questo reagisce bene? Che schifo è? Che schifo è? Che ci faccio a quest'ora? La cosa, questa è cosa azzurra Morca! Ma dove stanno? Stiamo scusi Ma scusa, non ho capito, come si spara a me? Ho sparato? Chi so spara a te? Ma dove spara a me? Come spara questo stronzo? Vieni! No! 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 Oh no! Là c'è una cosa, là talmente! Sì, no fu un accidente! Qua ce l'ho già visto! Strono! Oh se udah da mica è questo! Eh! ma che riesce a fare quel coso questo è molto diverso dagli atti che abbiamo affrontato molto diverso ok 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 devo cominciare a scappare con un piede devi scappare scappare non c'è niente se no ammazziamo i piccoli mamma mia ok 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 no ok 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 No, non è possibile, dai Tua sorella Che cosa? Cosa prendono? Armatura potenziata 2-3-1 in arrivo, messaggio individuato E chi vuole la roba? Io non la posso prendere? Ah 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 Capperti! Morti! Arimatura potenciata Tio nu tre'huno in arrivo, versaglio di il mio Tio nu nu muro in arrivo! Morghi! non ci credo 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 non ci credo